e niente ragazzoli siamo in live, nessuno lo sa, voi non sentite tutti gli altri, voi non li sentite ancora, no non vi stanno sentendo, non vi stanno sentendo perché tra tre, tra due, tra uno, adesso si, adesso si, allora intanto prova audio, prova audio, quindi Peppe vedi se senti gli altri, io sguaino le vele, sì ma credo, io pure, intanto regà, un tips, un fish and tips, un prigioniero trasportato attraverso le onde dell'eternità, mai visto da alcun pirata, almeno non quando sono in vita, troppo lungo regà, mi sono rotto i coglioni, andiamo, no, attenti che ci potrebbero essere delle trappole, oh lì c'è una, venite, regà Leon, se sei abbastanza audace di andare avanti, ti aspetta la maledizione di Deadman's Grotto, questo è silente però, io ho ho ho, la vita da pirata fa per me, oh è grande, qua c'è un libro, eh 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 se lo puoi vedere qua, ah perché questo è morto, è morto là sopra, la chiave della gabbia, ok c'è una chiave della gabbia, troviamo una gabbia, c'è un libro qua, vedi? Tu ho il libro, si, leggi il bottino, ah dobbiamo leggere dieci libri, leggeteli, vabbè Dio a voi sii è la Cip Meter, finchè rimarranno qui il tesoro sarà solo nostro, se quei cani scorbutici non vogliono la loro parte così sia, terrò io tutto il mucchio. Oh, quelli, aspetta una bella scalata per arrivare alla mia gabbia, era quella però Ehhhh, fa tipo.... Eh no, ehm io sto secondo me... No no no... La credo che è una Torre, secondo me la Torre... La darà, secondo me la Torre... Sì, la Torre... Prima la dobbiamo far cadere mi sa, e poi petrolio, si è. Deve bruciare la corda forse... Sì, sì, sì. E' fai sc zero! Ci si sei riusciti, io? Temo dovrebbe cadere Ah ok Perfetto Noi scendiamo da qua Aspetta non voglio morire Ma come scendere Io sono appena salito Ok sblocco Ottimo Alla grande Oh bravo Oh la testa Bisogna pialla Temo che la serratura Ti posso Visto che non ho il mio mezzo di locomozione Dovrei portarmi tu Dovrei portarmi tu E lavati le mani Non voglio che riempi l'impronto del mio teschio Ok Capitano maledetto scoperta Il dolce sapore della libertà Che bello poter vedere in tutte le direzioni Oh Oh grande Vargan Grazie Vargan Prendiamo a scavare Scaviamo scaviamo Eccolo De Cristo Grande Vargas No che poi non è Vargas È Vargan Eh vabbè ma ci piace più Vargas Da oggi sarà così Eccolo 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 Ok ci siamo Questo sembro Io sti giorni Ma regà Ancora il motorino in camera C'avete portaci vostri Sì Prega ti è taggato Questo rumore Taci vostri Ditemi in live Se non sentite sto casino Ditemelo Regà Qui c'è un easter egg Tutto questo perché ho nascosto Un piccolo fondo Un attimo Da chi si è ritrovato E forse è quello che dice Ok Serve il tesoro del povero tagli Per svegliarlo E rompere Le glorie di questa città Sono sono tutte E' no Regalo Sotto è lo spettacolo Ma ha fatto D'accordissimo A me sotto Sono è sempre Iper streamabile C'è qualsiasi cosa fa Anche se semplicemente Non fai quest Di com'esta Troppo di essere Una chiave Sì regalo Dobbiamo aprire la porta Io provo qua Secondo me Pandaccia No Spera una ricetta speciale No vabbè Quanta roba c'è La ricetta Guardate il gioco No Dicete guarda il gioco Che partivo Serve la ricetta speciale Di capitano Esatto Esatto Ma porca troia Dove la troia Come cazzo Famo a trovare La ricetta speciale Ma soprattutto Ma soprattutto Dove c'è Sparro Esatto Posso Ora Rifai Ha detto Ora Rifai Rifai che Non l'ho capito Forse con la testa La porta La rile rossa Vedi Vedi che Vedi che Fred sente il trattorino Porco Due Ah là Là c'è un passaggio No Ah sì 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 C'è un passaggio E' quelli i miei compagni Di shirma Bonis Eccola Raccogli la ricetta Speciale La ricetta speciale Piarteschio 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 Grande Vargan Vargan Ti faccio la sub Anche se non hai twitch Ti salviamo Ti salviamo No Guarda Ce l'avo E allora ti salvo Ti bubo Allora Riempi il boccale Fai Non mi ricordo Chi hai Ha dato quella buona Idea di sparare I testi E se non E ora E ora dobbiamo aspettare Che questi Chi rischiano Oh Oh Non la puoi mettere Sta cazzo Di destra No Non me la puoi mettere Porco Dio Vedi Lascio Se vuoi trovare Vedi Caputano Fa una cosa Fa una cosa Fa una cosa Stata E merda Eccolo Trovato Bene Vai Mica Solli Fira da leggendario Queccato Eh Hai pescati Tesoretti Non entra Vai Raccogli Non entra La capocchia Bellissimo Andiamo Ma Per vargaccio Non è il pegno Non è il pegno No ma devi aprire Il forziere Cristo No Dove trova la chiave Serve la chiave Serve la chiave No Ma che è Maia Cristoforo La chiave è questa Sul tavolo Dai per forza Non può essere La prima che ci abbiamo fatto Io non mi ricordo Mi chiamo Ma che abbiamo Ma l'abbiamo Ah se è vero Sì Ma tocca Trovano Via Ora portatelo Dal morto Quello che avete scavato Ah Ah Perché lui le ha detto Portatemi Il forzio Ho capito Un cazzo Perché avrebbe diviso E diceva i soldi Che pausiamo Come impegno Ciao Sto bastardo lurido Ma dove stava però Qua qua Eccolo Madonna Vargan Lo amo Ecco c'è Dalla chiave Vargan Lo amo C'è l'alcollo E dammala Vargan Ci dice che c'è Dalla chiave Vediamo se la mia C'è la chiave Funziona Aspetta che io c'ho la soluzione Dai Bravo Ok preso No sono una fanculo Vai apri il forziere Apri il forziere Apri il forziere Do cazzo vai Aspetta sta qua Buono Ah ok Eccolo Vai Vai andiamo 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 Beviamo col capitano Io infatti sto drincando calcola Vai Apri la rossa Dai Io lo saprei Oh Andiamo dalla rossa No Secondo me No non è la rossa Apri quell'altra Quella di Apri questa qua a destra Questa a destra Oh Apri il dottore Oh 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 Alleluia Datemi i sordi Mello Raccogli oro Come mille euro Raccogliere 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 Borsa d'oro Vai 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 hai quanti sordi Se noi sarei a fappicciare di voi Bastardi Ti inculo io Vai vai Dai regà Non ho fatto una lira Porco Ok Vieni qua La testa La vede presa La testa è merda Vediamo un po Ci stiamo Ah ecco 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 Aspetta Aspetta Eh mi sa che sta Di il dialogo Posso anche Ecco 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 Cos'è Eh lasciate perdere Ciò che state facendo E mettete in ordine Il ponte Dobbiamo prendere Il traghetto Vedi Vai salivo Aspettate C'è a rompare I barili Prendi Sembra Monty Island No Gira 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 tutto No Gira proprio Aspetta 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 Ok Ok Andiamo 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 Oh Ma questa è una giostra di gara Ma questa è una giostra di gara Monty Island È vero Una scimmia senza testa È il capitano Kate Capsides Un nome che mi piacerà molto incidere su una lapide con il mio pugnale dopo ciò che ho fatto a quel gioiellino della mia nuova nave Avevo completamente dimenticato che quel buffone sciocco inutile e capace avesse rimosso la testa della polena che dà il nome alla Mad Monkey Una sciurma? Abbiamo una rotta Eh io me ne ho bisogno di dire che Giuseppe si è in caccia ma io sono cascato al mare e non riesco a tornare indietro Vabbè mi chiamo in caccia Ma quindi non è Io sto appena addendomi di Andrea fuori dalla mappa Fa un sorriso Andre Gira te via su Eccolo Ma mi fai pescate poi Prova un po' che è la canna da testa Lo cazzo stanche Non lo, hai ragazzo No, ho suonato, ho messo un piede in pallo e ci ha finito qua Un piede in pallo Ma c'è Ma non lo volevo fare Ma c'è Fa bene Pesca Non lo so Ah no, è il traghetto dei tannati proprio E' quello che c'hai quando muori Tu vedi che si incappucciano sono loro a guarda Con questi forti vivi che cercano di salire a borsa Secondo me il giobbo fa parte del cast Ecco qua a voce di strade Sto pulito vuoi sentire Vai vai sto pulito Ragazzi Ehi ragazzi Allora Adesso Oh guarda quello che guida Oh Dio Ragazzi Sai che sta che l'ho fatto di voi lo fare Io Io l'ho fatto Io No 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 Non ci sta più Se l'ho andato Stai finito Ecco vai Aspetta Guardate bene che c'è sta roba qua E' il guardaland Questa sicca è guardaland Ma ci è successo Ecco ci è Ecco ci è Ecco ci è Ma cosa è tu Ma che ci è stato Ma abbiamo iniziato da capo Ma perché ci è morto No È morto Giuseppe Regà Sott'è Mortarci tu Andrea Io mi nuoto Ti venghi a prendi Ti venghi a prendi C'è che c'è la chiave Regà Praticamente Ecco qua ho fatto Ho fatto per ti tutto ENNE E' meraviglioso Il bello È meraviglioso È allucinante Regà It's a meraviglioso È rimbeglie Agni Mi chiede una La terra Io ne ho una Vai Oh Da con Non vado Vai bravo Beh E' C'è C'è No Dov'è Ti preoccupo una scommessa Vediamo se riesco a tirarlo qui No, sempre silenzio mi viene Chiave della cerla Sblocca Molto saggia Quando sei in fuga è meglio stare in silenzio Però, visto che da troppo tempo parlo Solo con un cagnaccio ostinato Asseconderò la mia natura conviviale E mi presenterò Sono il capitano Jack Sparrow L'ha visto che sei qui per salvarmi Probabilmente lo sapevi già E devi anche aver sentito nel mio eroico viaggio In cerca del più grande tesoro dei pirati Una chiave d'oro Verso altre terre E la libertà eterna Un tesoro rubato Siamo cinque nella lobby Non puoi stare qui E questo è David Jones Oh, è il Kraken Ma che stavi a dire? No, ma voi va le armi Voi va le armi Voi va le armi Voi, io stavo a beversare Che mi dirai? Ma leggeri Non sa senso Vai Ah no C'è stato l'alba C'è stato l'alba C'è stato l'alba Agli alba, entrati Agli alba, entrati Agli alba, entrati Oh, Jack Eccolo Eccolo, eccolo, è arrivato Oh Porco il due È un reato, grossi È so grossi È spolato Oh, orca muttana Aia Aia Amor Fa culo Aia, ha tolto Ha tolto latissimo No Porca muttana Magna banana Magna banana Bravo Oh, oh Ma chi è dietro? Oh, cazzo è fuori Oh, è Davy, è Davy Eh, eh Eh, no, è serenato Oh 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 Eh, ci ha rinunciato Davy Ha capito che Non ci abbiamo Il cazzo piccolo Esatto Ci ha rinunciato Davy Da me scende lui Da me scende lui Oh, distruggeteli Porco Oh Oh No, il Kraken, no Il Kraken, no No, no Il Kraken, no Il Kraken, no Il Kraken, no Il Kraken, no Piate le palle Piate le palle Prese, prese Eh, che c'è fatto Eh, i tentacoli I tentacoli Il cibo Mamma mia, una guerra, regà Una guerra Dove è il cibo Arriva? Arriva il Kraken? Eh, oh Cazzo, ne so Ha detto distruggeteli Perché non hai ascoltato il mio avvertimento? Ora Sparrow è perduto Ah, si siamo perci Jack Porco di Dio Sotto il naso Ci hanno inculato lo Sparrow I suoi piani sono già in azione Nelle profondità Sotto alle onde Oh, è vero Che cazzo è cazzo Bene, fermi, fermi Sì, sì Non lanciava io Guarda che bella Bello Guarda che bello il sole Oh, fermi tutti È stata una bellissima Mettiamoci seduti qui Ma la canzone non serve al cazzo No, non si finisce niente Oh Tiene Bene Bravi Tutti in fila Tutti in fila Sono stati bravi Bellissimo E mo' appare la scritta Grazie Eduard Il cacciatore dei crostati Il cacciatore dei crostati No, raga, mi dovete aspettare Per la seconda e terza Io sono troppo curioso Beh, ovvio Ovvio Dobbiamo iniziare insieme Se finisce insieme Bella, bella Perché è bella Per me è anche domani Che sono andavanti Pure Se può fare Pure per me Io non ci sono Vabbè, io posso Io posso pure gioveggite Eccoci Ma non ci sto mai io, raga Se no stremo io No, raga, ma ti può cambiare il personaggio Ma che c'hai? Andre, guarda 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 Ma forse è la divisa Che mi sforbo Raga, è stato bellissimo Le vespe che hanno rovinato il botulino di Erballak E noi ci vediamo la prossima live Che non sappiamo quando sarà Però ci sarà Sempre così E sarà grandissimo Mi raccomando Seguitici Come c'è stato stasera L'affluenza incredibile di persone Grazie ancora a tutti Grazie al buon Ercasanta Passate di nuovo sul suo canale Grazie a Filippo E fateli un bel follow Grazie al Peppe Grazie a Arballak Grazie a Frey Grazie a tutti coloro che ci sono stati Grazie a Cyberpic Che ci ha seguito fin dall'inizio Grazie a tutti E buonanotte Grazie a tutti